Benvenuti a Soundcheck, il programma che ci permette di scoprire tutto quello che c'è dietro il mondo dell'arte. Il passato, il presente, il futuro. Oggi con noi ci racconta e si racconta Vesuviano. E adesso Soundcheck. Carmine Lauretta, in arte vesuviano, è nato proprio alle pendici del Vesuvio. Si avvicina alla musica all'età di 12 anni, iniziando a suonare il flauto traverso. Nel 2013 entra a far parte del coro giovanile del Teatro San Carlo, per il quale scrive il suo primo brano in lingua italiano-napoletana, Figli in eruzione. Nel 2018 fonda gli Ab Cordis, una band folk napoletana, insieme ai fratelli Vincenzo e Pietro. L'anno della svolta è quello della pandemia, in cui nasce il progetto Vesuviano, che Carmine ha definito essere il punto in cui ciò che è si incontra con ciò che ancora deve essere. In questi anni Carmine, che è anche un medico, ha regalato pezzi come Canto per mesa via, Una sola voce, 23 e Rire. Eccoci, Vesuviano, ciao. Grazie di essere oggi qui con noi a Soundcheck. Grazie a voi ragazzi. Senti, partiamo con la nostra chiacchierata. Perché proprio Vesuviano? È stato un po' come tante cose nella mia vita, un po' un caso che mi è piovuto addosso e poi mi sono trovato un vestito cucito a misura. Facevo parte nell'ambito della programmazione, un po' di scrittura, anche vocalmente, di un progetto collettivo che si chiama Napoli Milionaria, con altri due ragazzi, Alessandro Maruzzella, 41 bis, con cui poi ho iniziato il progetto Vesuviano, e Carmine Enrico. E nell'ambito del discorso in cui cercavamo un nome d'arte che fosse adatto a me, che all'epoca facevo ancora parte degli Ab Cordis, mi è piovuto addosso questo consiglio da parte di Carmine Enrico di dire: ma perché non ti chiamo Vesuviano? E io però ho queste fisse, non accetto o non intraprendo una strada se non la sento cucita addosso a me, quindi dovevo cercare i motivi che potessero in qualche modo associarmi a quel nome. Lo inquadrai come un nome bello, sicuramente pomposo e indubbiamente universale. Poi associai il fatto che ero nato a Cercola, sono nato a Cercola e la mia famiglia, lato paterno e anche materno, è comunque delle zone vesuviane. E da lì poi è partita tutta una serie di coincidenze che mi hanno fatto arrivare a pensare che anche quell'abito fosse cucito per me. Il rapporto col Vesuvio proprio, in senso stretto? Io il Vesuvio ce l'ho, lo ricordo come quell'entità che ogni volta che andavo a trovare la famiglia di papà ci accompagnava durante il viaggio. E lo associo molto anche a mio zio Mario Buonanima, che è stato un po' il motore portante di tutti quelli che sono i miei sogni, sia nell'ambito musicale che nell'ambito professionale. Carmine, senti, tu sei passato dalla giovanile del coro del Teatro San Carlo a uno dei tuoi brani più famosi, Canto per mia via. Okay. Ma che è successo in questo passaggio? È successo che mi si è rotto il cuore a un certo punto della mia vita, quindi le delusioni d'amore, quelle là un poco più che sentiamo un poco più nostre, mi hanno fatto venire voglia di scrivere. Che cosa è successo? Facevo parte del coro giovanile del San Carlo, che sicuramente è stata una delle esperienze forse più formative, soprattutto nell'ottica in cui il coro ti dà la possibilità, ti dà la necessità di imparare ad ascoltare quello che ti succede attorno, perché se no vai fuori, pure come intonazione, come tempo, come ritmo, come tante cose. Però dentro di me c'era quella necessità di essere in prima linea. Mi piacciono i riflettori, non ci giriamo intorno, e quindi ho intrapreso questo progetto da... Ci stai anche bene. Grazie. Facciamo quel che si può con quello che abbiamo.
E nel passaggio, nell'intermezzo, c'è stato la band Ab Gordis, che ho fondato insieme ai miei fratelli, e poi ho intrapreso questo percorso da solista come Vesuviano per necessità proprio di canalizzare quello che percepivo di brutto nella mia vita in qualcosa di bello, cristallizzarlo in musica mia. Vesuviano, tu sei un cantante, sei un autore, sei un musicista, ma sei anche il dottore Carmine Lauretta, perché sei un medico. Musica e medicina sono due facce della stessa medaglia, curano sia l'anima che il corpo. Tu come le tieni insieme? Partiamo dal presupposto che la musica nella mia vita nasce come la terapia per me stesso e poi mi fa piacere quando mi rendo conto che anche nel prossimo c'ha un effetto terapeutico, può avere un effetto terapeutico. Poiché è una mia necessità, ho fatto le scelte della mia vita, anche nella scelta della specializzazione, perché faccio una branca che non è di per sé operativa, mi sto specializzando in igiene e medicina preventiva all'Università Luigi Vanvitelli. E quindi preveniamo e preveniamo Esatto. anche con la musica. Esattamente, ma non solo, ho cercato di prevenire tutta quella serie di impegni collaterali che potessero squilibrare il bilanciamento che stavo cercando di ottenere fra la professione di medico e la professione di artista. Vesuviano, io ti ringrazio per questa bellissima chiacchierata. Grazie a te. Adesso ci ascoltiamo una bella cover fatta dalla nostra band. Vai. Seems like everybody's got a price. I wonder how they sleep at night. When the sad comes first and the truth comes second, just stop for a minute and smile. Why is everybody so serious? Acting so damn mysterious. Got a shades on your eyes and the ill so high that you can't even have a good time. Everybody look to their left, everybody look to their right. Can you feel that? Yeah, we'll play you with love tonight. It's not about the money, money, money. We don't need your money, money, money. We just wanna make the world dance. Forget about the price tag. Ain't nobody on to change the chain, ain't about it, yeah. But blame, you wanna make the world dance. Forget about the price tag. We need to take him back in time. We miss him at a so unite. And it was a lows in the video. Beep. I'm not the only one got you tired. Why is everybody so obsessed? Money can buy us happiness. Can we all slow down and enjoy right now? Guarantee we'll be feeling alright. Everybody look to their left, everybody look to their right. Can you feel it? Yeah, we'll play it with love tonight. It's all about money, money, money. We don't need your money, money, money. We just wanna make the world dance. Forget about the price tag. Ain't nobody on to change the chain. Ain't about it, yeah. But blame, you wanna make the world dance. Forget about the price tag. We'll give the price tag and take the cash back. Just give me 6 string, yeah, and the F set. Hey, yeah, leave me the cars, give me the garage. And I'm like, yes, all I need are keys and guitar. And guess what? In 30 seconds, I'm living to Mars. And we're living our goods, it's unbelievable odds. It's like this, man, you can't put the price on the life. We do this for the love, so we fight, sacrifice every night. So we ain't gonna stop forever, never. We keep the sin, this in the sound of the feet, So we gonna keep everyone who me their feet. It's all about money, money, money. We don't need your money, money, money. We just wanna make the world dance. Forget about the price tag. Ain't nobody on to change the chain. Ain't nobody know. But blame, you wanna make that world dance. Forget about the price tag. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Price tag. La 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 la. La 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 la. It's not about the money, money, money. We don't need your money, money, money. We just wanna make the world dance. Forget about the price tag. Ain't nobody on to change the chain. Ain't about it, yeah. But blame, wanna make the world
the price tag. Eccoci qua. Eccoci qua. Carmine, noi a Soundcheck ci ritagliamo questo momento bar infatti che è un po' più intimo per fare una chiacchiericina così core a core. Senti, io avevo la curiosità, ma com'è che a un certo punto hai scelto di essere un pirata? È stato tutto abbastanza come piace a me, un gioco del destino. Rincontrai dopo un po' di tempo che non vedevo 41 Bis, il primo producer con cui ho collaborato nella creazione dei primi brani di Vesuviano, e lui mi diede un consiglio, dopo un confronto, di cercare di dare una linea unificante di immaginario. Disse diventa un fumetto. Io là per là pensavo di dover fare video animati che comportavano sicuramente una spesa maggiore. Dopo 6 mesi di riflessione, analizzando poi quelli che erano le mie caratteristiche, mi ritrovai che il manga che più mi aveva rappresentato nella mia vita era One Piece, e decisi di indossare i panni del pirata. Poi una serie di storie, una serie di coincidenze mi faranno arrivare a pensare che il pirata è la forma più adatta al mio carattere, al mio modo di essere, quindi in realtà poi è sempre stato cucito su di me e non lo sapevo. Perfetto. Senti, tu non lo sai, ma noi abbiamo raccolto una serie di domande per te che ci provengono dai social, dai tuoi fan che ci hanno scritto. Io mo te le faccio leggere. Fammi vedere. Tu magari scegliene quelle che vuoi, scegliene un paio, non lo so. Vedi tu, ti? Vabbè, partiamo dal grande classico. Perché il numero 23 è così importante? Il numero 23 per me è, lo dico sempre, ormai è tipo la mia frase preferita, è l'amore che do e che ricevo dall'universo. È in realtà un simbolo che io associo a quelle che vengono definite sincronicità. Cioè nella mia vita, durante la giornata, durante i miei vissuti, durante il mio percorso personale di crescita, mi trovo davanti questo numero in diverse forme, che può essere nell'orario, che può essere in un numero civico, che può essere in un messaggio. Che però non è il numero preferito. Sì, è inevitabilmente È il mio anche numero il tuo numero preferito, preferito, perché ok. è la mia vita, io sono il 23 stesso, mi piace essere associato anche alla figura del giullare dello scemo, sostanzialmente. E quindi inevitabilmente è la mia rotta. Il 23 è la mia rotta. Un aneddoto divertente su una canzone. Colibri, il brano Colibri, c'è una bella storia. Praticamente avevo conosciuto questa ragazza abbastanza molto più giovane di me e stavo iniziando a conoscerla da un punto di vista amichevole, ci stavamo vedendo, perché io amo conoscere le persone. Questo fa parte di me, del mio modo di essere pirata. E comunque ci intrattenemmo per una serata di beverage ed entrambi non ritenevamo opportuno metterci in auto e ritornare a casa, e decidemmo di passare la notte in un hotel che era l'Hotel Colibri al Villaggio Coppola, alla Pineta Mare. E lì siamo stati insieme durante la sera, non è successo niente, siamo stati molto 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 tranquilli, però da quel momento in poi la nostra amicizia è cresciuta e gli ho voluto dedicare quel brano chiamandolo Colibri in onore dell'hotel dove è nata la nostra amicizia. Bellissimo. Carmine, grazie. Grazie a te. Un piccolo regalo ce lo fai? Ce lo canti un brano? Ah sì, il brano sì, ci facciamo pensare in portafoglio rossa. Andiamo, vedi. Andiamo. Canta per me sapi, quando ti penso m'anima che porisce, canta pure soli, mentre mi aperta per t'indacchi, sti vicoli e senta la voce a tu, pure se non vuoi sta con me e esce mo, pure se mo. Sai carina all'occhio tuoi ci ha già visto male, tutte le volte che te sono mi compare, sai carina all'occhio tuoi ci ha già visto solo, che mi fa sentire ancora che il calore. Sai carina all'occhio tuoi ci ha già visto l'amore, una volta soltanto ma io ancora canta.
una volta soltanto, ma io ancora canto e canto per mezza vita. Quando ti penso ma rimma che porisce, canta pure soli. Mentre mi perdo per t'indacchi, sti righe e sento la voce a tu. Pure se non vuoi stare con me, ci muore ancora, ci muore un'altra volta. Solamente in dei vicoli che sta città, se prima era morto ma torna a campare, aspettando che la voce toi torna a suonare. Cammiezza, scrive una canzone che mi parla lui, e quando stringeva mie mani e pennava paura oscura, canta pure se non ci sta lui, canta per mezza vita. Quando ti penso ma rimma che porisce, canta pure soli. Mentre mi perdo per t'indacchi, sti vicoli e sento la voce a tu. Pure se non vuoi stare con me, ci muore ancora, ci muore un'altra volta. E canta, quando ti penso ma rimma che porisce, canta. Mentre mi perdo per t'indacchi, sti vicoli e sento la voce a tu. E sento la voce a tu. E senta voce a tu, pure se non vuoi sta con me, e io ci muore. Grazie davvero di essere stato con noi. Grazie a voi, ragazzi. Ci salutiamo con questa domanda, la facciamo a tutti. Qual è il tuo prossimo soundcheck? Ma soundcheck inteso come impegni? La prossima prova, che cosa ti aspetta? Vorrei portare un pizzico di innovazione, di un cambio di rotta. Non so bene ancora quale, perché io navigo a vista ultimamente. Anzi, mi piace navigare a vista, mi fa sentire vivo nel presente. Ecco, a seguito anche del singolo A vita e mogu giovine, mi sono reso conto di quanto il presente sia importante. Grazie ancora Carmine. Noi ci salutiamo lasciando un video anche per gli amici, diciamo, dei social. I social? Sì. No, a me non mi piacciono proprio i social. Non lo fai tu, non mi piacciono i social, ragazzi. Ragazzi, Sound Ciaccari, ciao, come state? Ci vediamo qui a Soundcheck insieme a Antonio Porcelli e la nostra amata band. Ragazzi, grazie con di essere Carmine stati con Vesuviano, grazie a tutti. So obsessed, money can buy us happiness. Can we all slow down, enjoy right now? Guarantee we'll be feeling alright. Everybody look to the left, everybody look to the right. Can you feel it?